Oh, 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 oh! Odrio, ma chi, chi è questo? Oh, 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 oh! Oh, bellissimo, maledetto! Ferma, voy a Llander, tutta a sinistra! Ferma! Maledetto! Io, io sono il comandatore! Pube... Oh, la, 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 la! Oh, la, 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 la! Oh, la, la, la! Oh, la, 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 la! Vieni qui, bello di mare. Aiuto, al ladro, ferma! Ma che tu fai? Ma è pericoloso, levati da me! Ma io venivo da destra, maledetto! E spessile allora, levati da destra, è pericoloso! E ti butto voi che cacano lì! Caffa donna, è buona anche io! Tu l'ha fatto male, eh? E va fiato dentro! E torna a casa della tua mamma!